Vado a finire il piede, tempesta, spagno Vado all'alto che non si stava Devi mettere anche i tuoi amminati Devi mettere la professione dei tuoi genitori Certo, certo Devono sapere tutto Questo soltanto per entrare col passaporto Ok, non la vittima come si Lavorare Il terzino sinistro Il terzino sinistro Il terzino sinistro Il terzino sinistro 3 lang siya 3 lang 3 3 lang 6 1.5 1.5 5.5 5.5 6.5 7.6 9.7 8.7 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.